Bene ragazzi e com'era che bentornati in questo nuovo episodio delle Lucky Race in compagnia di Marmi e Tina Ciao Weee Anche se Tina non è ancora arrivata Ma che cacchio siete? Noi sono qua Tina? Tina deve andare a cliccareggiare Devo cliccareggiare Ragazzi è lasciato un bel lema e il commento per ritornare alle Lucky Race Mi raccomando 3, 2, 1 Ma dai ma come è così? Sono ancora in creativa Ma aspetta Che Sembra a ballare stai Stai spedendo tutto Ok io me ne vado Ma perché hai painting? Marco aspetta fermo un attimo Fermati un secondo Dimmi Fermati un secondo Di che abbiamo messo la Il daylight No Marci no stai fermo Che è successo? No Raga ma io non so Ma chi hai di fianco a me? L'hai freddo là sotto No mate Non puoi capire Non c'è più il ponte Perché non ho lo spawn Ho fatto bene Martina No Marmi dai ti prego Non abbiamo tempo Marmi dai Per favore Vattene Marmi Questa sarà Lucky Block più veloce del Sì ma Sì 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 magma Ma che salto sto facendo? Oddio Calma Calma Raga ma sapete perché Non sto giocando Perché l'altra volta ho vinto Troppo facilmente Parto un po' Stai zitto Ma stai zitto Che sei zio Solo parlare Solo parole Dio Solo parole Dio No è che Diciamo sono rimasto Un attimo incastrato Ah ok Pensavo Però io devo mettermi lo spawn point Perché non è possibile Sono morto anch'io Raga Lo spawn point La mettiamo dopo Che ci siamo tippati Io l'ho già messo Eh sì sì Infatti Ah io non l'avevo messo Eh nemmeno io l'avevo messo Messo adesso Raga non siete intelligenti Quanto dei marm Non ci posso fare niente De marm Sei quello che arriva sempre per ultimo Quindi Ma come ti permetti a dire certe cose? No Bob Dai Dai No Devo muovere soffocato Dai Bob Io sto continuando a morire per la lava Raga la terza volta Io ero incastrato nell'ossidiana Non si può però Vila ragazzi No dai che devo pubblicare il video No fermi Vabbè adesso lo pubblico Ma io la prossima volta pubblico il video Ma dai Ma dai Bob di sto cazzo No Marci no Marci Sei un asino Marci sei un asino No Marci Ok avete forse No Santa pazienza ci vuole Tanto il parkour ho capito che nessuno lo fa Io lo faccio sempre il parkour raga Cos'è il parkour? Vabbè No il killer bunny no però ti prego Ma non si può Non è ogni cosa Mi devo uccidere qui E ste esplosioni Ma porco di quello Marco dimmi che l'hai visto Sì ti ho visto bomber Canna Tac Io l'ho buggato Cavoli vostri Martino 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 Ma dai ma c'è il killer bunny No dai l'isline però no Ma cosa sto facendo? Ma adesso può così Perché a nina la sto gestendo Oh mio dio Ma quante robe stanno esplodendo Ma Martino cosa sta facendo? No raga non si può che c'è un killer bunny che non mi fa passare Non è nemmeno un'arma più fatta fuori Dai Oh mio dio Mi sento male No Marci hai rotto il cazzo con questa TNT però eh Stai distruggendo tutte le lane di sto mondo Ma io così ero verde sì Ok Io parto direttamente dal rosso No magma no No è magma cube no No è muoio Che io hai mai un gno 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 Gestita bene Gestita con calma No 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 Questa non gestisco Porco Dinci Ma Martino Sto morendo cazzo Bella ragazzi Chieder che è in Geekraft Ma dai Tina è facile Dai zitto Ma che punto hai fatto? Non ce l'hai killer bunny Ma Marci già su Ma è ovvio scusa Per me è easy Dopo un secondo muore Raga no No comunque io penso che Qui il giallo sia quello più sfigato Non è possibile che ogni cosa mi uccide Guarda Ogni blocco che spacco mi uccide No Non te l'abbiamo messo No non è vero Non dirlo Che poi ci penso Ma questo killer bunny Ma tra me Cioè sono nella fottuta Lei in di fianco Il killer bunny riesce a prendermi Ma vabbè Tina succede Non è che No non succede un cazzo Puoi gestirla un attimino meglio comunque No non riesco a gestirla Come no Ecco No raga così non gioco io vi giuro No killer bunny pure io No No raga No ok Me ne sono scappata Fui No raga secondo me Cioè davvero io passo Cambio lane No basta Non puoi Tina Hai scelto la gialla? Io se fossi lei lo farei Andrei nella rossa Però te la devi rifare da capo È vero perché Sono ancora all'inizio Ma come sei ancora all'inizio? Ma guarda Marco dov'è? Io dove sono? Beh è di Marco Ciao Bamber Dai adesso muori Ok no Ficcata male Ma lì cos'è che c'è? C'è ancora lì lì 3 mate? Cosa è esploso? Ma mappa di mordo Ma cosa è che sono spaventato? No mate Io ti dico solo scappa Non posso scappare? No ma scusa Che c'è la cattiveria di un'altra Sì l'ho sentita Che mappa di nerd C'è proprio quella cattiveria interna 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 No il killer bunny è passato Dall'altra lane Quella dove Quella rossa? Ehm no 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 Killer bunny no ti prego Dai Tina ce la puoi fare? Io credo in te però eh No voglio morire Tu devi credere in più Mi sono fermato un'altra Perché mamma mia Mi ha chiesto due secondi Che pizza volevo Oh son grande me L'ho ucciso Ho ucciso il killer bunny Con una cazza di spade in legno Mamma Tina che grande Il vero problema è che Marco è ancora Cioè è avanti un botto a noi Checkpoint Ma non sono Cioè anche tu rispetto a me Ma sono morto? Ma che cazzo fai? Ma cosa vuoi dalla mia vita? A parte che mi hai ucciso appena preso il checkpoint Ma tu l'hai proprio già superato un tot? No, sono morto fra... No, io sono tipo all'ultimo salto Che non mi ha preso Lui è l'ultimo salto? È l'ultimo salto, quello lì che c'è il checkpoint Fai il saltino tattico Ho preso ancora il coso Porco dinci! Ho superato l'elitra comunque Vabbè, è fin qua, è fino a lì Ma come faccio ad essere morto praticamente quanto Tina? Tina, come stai? Non voglio avere niente a che fare con le persone Aspetta, se mi uccidi Marco io te lo dico Vado in creativa su Come ti uccido? Non ti devo mica uccidere Ma mi ha ucciso te! Ecco che cazzo mi ha ucciso! Che pratica! Non capivo! Marti, questo Marco sei accorto! Non me ne ero accorto, me te lo giuro! Io non ci posso, io te lo giuro, non ci posso che... No, penso di essere morto e preoccupato della strega Io davvero credo che a livello di fessaggine di Marco L'ho preso da te, mate, non è che ci vuole tanto Ok, questo lo la prendo Ok Via, via, mettiti Mettiti! Ok, e qua? Guarda che me lo baggo questo Figha Marco ha già palzato le litre, zia Brava Oddio, grande Tina, brava Raga, io ho finito Hai veramente già finito? Sì Voi dove siete? Siamo molto indietro Io non parlo Tio dove sei? No, guarda che anche io sono in silenzio stampo oggi Così disastroso? Io non ho mai fatto una cosa così disastrosa È vero anche che mi sono fermato 40 volte, però non avrei vinto lo stesso A parte che ora devo centrare l'acqua Fatto Tacc Finito E che l'ha rubato di un altro? Era il mio di prima Madonna Oh mio Dio Puoi andare a specularvi Vai Tina Vai Tina You can do it Vai Tina Due Bob E la lava Ragazzi sono caduto per il checkpoint Cioè sono due del checkpoint Oh mio Dio Tina sei fantastica te lo giuro Raga dopo c'è anche il coso Ricordate C'è la PUP Arena Vai Tina che si esplode e ridono tot E' fatta Buona puttana Oh con le kill vinco io adesso Ma DECHA Tu dove punti Marco? Zio non ci credo Cos'hai combinato mate? Ma niente stavo andato a dritto e mi sei tolto sotto L'hai già fatto l'intramarti? Non mi devi parlare No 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 Ma dove sta passando? Il male che Marco non mi sta guardando perché non mi squalifica Io mi devo partire che indietreggiava davanti ai killer vanni Non mi stai veramente guardando? Io sto guardando Martina con i killer vanni Mi sono ucciso bastando No no raga no armor No armor Non mi prendo un cazzo Armor tutta la luna Io sto no armor Perfetto è quello che volete Vai Io incomincio a buttarmi giù Non vale sta morte eh comunque Marci è morto Tina siamo solo io contro di te Mi hai ucciso Ma vai non sono arrivata Io ti ho ucciso? Ma cosa hai fatto? Ma che cazzo dici mate? Non ti ho neanche toccato Ero full vita Non si sa mai che sono morto Mate ti giuro Si vedrà in video Io non ti ho manco sfiorato Ci credo Dai iniziamo sta partita Dai Mi timpate? Eh tipo qualche anni Ma che spada della madonna hai mate? Vabbè ma non stai laggando te Lagga Marco è incolpibile perché lagga Ma che cazzo dici? Ti giuro stai laggando non ti si riesce a perdere Io ti sto colpendo E tu? Io no Guarda non riesco a prenderci perché laggi Sono semplicemente un po' troppo forte No non ci riesco a prenderti Stai laggando zio Ti teleporti da me Guarda come cazzo fai? Ho vinto Come ho fatto a vincere quella cristiana? Ho vinto io Sii Dai davvero Ce l'hai messo una TLT No, raga, io non ho fatto niente No, attiretti, mi sa che l'ha sparata la mia spada Raga, di morti ho vinto io Cioè, adesso sono morto così perché sono buttato giù Di Martina ha vinto il coso finale E Marco due punti Quindi Marco vince totale Ragazzi, io non avevo una parola Vi vi lascio un bel aiuto in commento Marti, torna su Fortnite Ragazzi, vi lascio un bel aiuto in commento Scrivetevi al canale Ciao ragazzi, ciao ragazzi Ciao ragazzi, un like Bella Bella Ciao